Signori e signore, buonasera, benvenuti alla seconda edizione di questo festival della canzone di Via San Vincenzo. Ad esibirsi questa sera è la signora Sermida e interpreterà nel blu dipinto di blu. Prego signora Sermida, penso che un sogno... Penso che un sogno così non ritorni mai più Mi dipingevo le mani e la faccia di blu Poi d'improvviso venivo dal vento rapito E incominciavo a volare nel cielo infinito Volare Cantare Nel blu dipinto di blu Felice di stare lassù Nel blu dipinto di blu Felice di stare qua giù con te brava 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 guardate qui in verno